caro babbo natale quest'anno come ogni anno i desideri sotto l'albero sono sempre gli stessi desideri di amore pace di libertà chiediamo un mondo sempre migliore sano rispettoso senza abusi un mondo libero da ogni forma di violenza nel quale il sole ci scaldi e ci dia forza e la pioggia ci alimenti nutrendo la natura chiediamo che la pazienza continui ad accompagnarci e che la tolleranza sia un valore per tutti chiediamo generosità perché siamo i primi a praticare che la luce illumini la nostra esistenza per un mondo con meno disuguaglianze con più umanità e tanta generosità chiediamo di essere più forte amore in battuta in attacco in ricezione in difesa ma anche continuare a correre insieme verso i nostri obiettivi che sul campo è dare tutto per vincere e nei nostri cuori pace e libertà chiediamo tanto è vero ma siamo pronti a mettere in campo lo stesso per noi e per altri per un natale e non solo ricco di prosperità buon natale buon natale happy christmas buon natale e felice e anno nuovo tra tutto il consorzio vero volley